Straordinario miracolo a Lourdes. La Madonna è apparsa in questi giorni. Salve a tutti carissimi, quella che sto per darvi è una notizia straordinaria che è suffragata e provata anche da una foto che è stata scattata in questi giorni a Lourdes. Ringraziamo il Signore e la Vergine Santa per questo ulteriore segno che ci sta dando della sua vicinanza e anche del fatto che siamo entrati, no, negli ultimi tempi, perché nel Vangelo c'è scritto chiaramente che gli ultimi tempi sarebbero stati caratterizzati anche da dei segni chiari nel cielo, tutta una serie di eventi straordinari proprio per richiamare in extremis l'umanità alla conversione, al ritorno a Dio. Cos'è accaduto, carissimi? Che l'11 febbraio, lo ricordiamo, ecco, ricorre il primo anniversario, anzi l'anniversario, non il primo anniversario, insomma uno dei tanti anniversari della prima apparizione della Vergine Santissima a Lourdes, alla carissima Bernadette. E l'11 febbraio del 2023, quindi questo 11 febbraio che è appena passato, è accaduto un fenomeno straordinario. Un pellegrino stava fotografando una statua della Madonna di Lourdes presente appunto a Lourdes, quando a un certo punto, come potete vedere nell'immagine, accanto alla statua della Madonna di Lourdes si è materializzata una sagoma che è identica alla sagoma della statua che è stata fotografata, quella sagoma azzurrina che, come potete vedere, è identica alla statua della Madonna di Lourdes. Quindi questo è un miracolo che ci lascia, come tutti gli altri compiuti dalla Nostra Signora, a bocca aperta, e ci dà ancora una volta la prova della veridicità delle parole di Bernadette e di questa santa straordinaria che è stata macinata come un chicco di grano, come tanti mistici, veggenti e santi straordinari. Si è offerta vittima, insomma, per la salvezza dell'umanità, e attraverso di lei la Madonna ha operato veramente delle meraviglie, come questo straordinario santuario di Lourdes, da cui scaturiscono acque miracolose, come anche in altri santuari dove Nostra Signora ci ha fatto la grazia e ha avuto insomma di apparire, e ha dimostrato tanta benevolenza nei confronti dell'umanità. Quindi prendiamo questo segno con ulteriore richiamo alla conversione, ringraziamo la Vergine Santa per questo grande amore che ci dimostra, continuando a operare i segni, prodigi e miracoli in questo luogo miracoloso e eccezionale che è Lourdes. Raccogliamoci in preghiera nel digiuno dalle cose vane, da tutto ciò che ci può distogliere da lei, dalla pratica dei sacramenti, e insomma viviamo questo tempo come un tempo di sicuramente anche di preoccupazione, ma anche di confidenza verso la Vergine Santa, e nella convinzione che la Vergine Santa ci terrà tutti sotto il suo manto, qualora gli eventi, insomma, dovessero prendere una piega che può in qualche modo tormentarci, spaventarci. Vi ringrazio tantissimo, spero che questa immagine abbia emozionato voi così come ha emozionato me, e vi auguro una santa serata.